Rinforzare subito gli argini del tagliamento nel suo tratto finale e realizzare le casse di espansione alla stretta del fiume, a valle di Pinzano, sono le due principali indicazioni contenute nel rapporto finale del laboratorio tagliamento, il tavolo di lavoro che per 8 mesi ha coinvolto istituzioni, enti locali ed esperti nell'analisi e nella definizione di una o più soluzioni alternative alle casse di espansione previste dal piano stralcio. Il progetto, che ha trovato maggiore consenso, è proprio una rivisitazione dello storico piano, con un minore impatto sul territorio. Permetterebbe di invasare 18 milioni di metri cubi d'acqua contro i 30 dello storico progetto e costerebbe circa 30 milioni anziché 90. Il documento è stato approvato oggi dalla Giunta regionale, che ne ha diffuso in sintesi i contenuti. L'assessore regionale all'ambiente Ciriani ha detto, a proposito del rinforzo degli argini alla foce, che si tratta di lavori immediatamente cantierabili con finanziamenti già a disposizione. Il laboratorio tagliamento ha messo a confronto lo storico progetto delle casse di espansione con ulteriori 14 proposte. L'esecutivo oggi ha fatto sapere anche che il laboratorio ha valutato positivamente ulteriori azioni integrative: la realizzazione di un nuovo canale scolmatore tra Ronchis e la Tisana ed un ulteriore scolmatore in galleria degli affluenti Fella e Torre, rispettivamente a Resiutta Chiusaforte e Tarcento. È stato raccomandato infine uno studio di fattibilità per la creazione di una traversa laminante con un ponte all'altezza di Dignano, un progetto che richiederebbe un investimento dai 63 ai 68 milioni di euro.